Ava mia basta giù. Ava mia basta giù. Shubi-dubi, basta shubi-dubi-dubi-du. Basta shubi-dubi-dubi-dubi-du. Ava mia basta giù. Oh Didi, Sabigi n'a un giù, e un giù non cabede, un fugare che si va, Oh, ma non tua Marina G, Cosa? Un fugare. Ah? Non l'ho mica visto. Per qua ciucu. E allora? Cosa aspettano per fare un grande? Ciò che lo sia è più grande, Ciò che lo sia più grande che quello di Omerca e quello di Gidade, Oh, è finito il tempo. O tempo di cosa? Il tempo di sbire per via di fugaria. Ora ce n'è uno giugu e gioca per tutti. Peccato, Ti ricordi? Ma ti ricordare. Sai, quello di Marina è sempre stato il più grande. E quando andavamo a bruciare quelli di Omerca e di Gidade, vabbè. Vabbè, zitta. Certe va ruffe, io. Ma dirò quello tempo, Oh, ma perché si va giù fugare? Ti guetto, per accendere fuoco. E perché che picciano vogo? Gli asipi per scalassi. Ma Massimo d'estate, no? Ma i zideli, vanno da in Betiubo. Dopo sortono di là quando è freddo. Allora, cosa facciano? Vanno si scalano fugare? Ma non è mica solo per questo, per festeggiare anche l'estate che si avvicina, vedi? Sapete che in certi paesi lontani, qua là, fanno un fugare come da noi, ma più ciucu. E quando una zitella salta sopra, se un zitello salta dopo ella, è segno che ha ore. C'è da compassi, E io salterebbe sempre. Guetto, se tu starti cascando fuoco. E boh, poncio le mica scordassi che a sera di Sangiua. Di una serata d'amore universale, di così, Come una bartusa, guarda. Oh, Mulizzo, qual è che ti ha imparato queste burcherie? C'è papà. Oh, io non gli ho detto nulla. Hai detto che quando ti giovane, Vuole un pattone, voglio sapere. Lascialo parlare, mi interessa. Di bugiardo. Io sono bugiardo. Alliance masculine? Oh, ma... Oh. Gesù Cristo. Cosa dici? Ma il fugare lo va già anche lui? È sicuro, mo violo, enfin. Ma allora, lo va già con quale? Con quelli da Marina o con quelli di un mercato? Con quelli da Marina, mo violo. Quelli che dice da Marina? Gesù Cristo. Cosa dice? Dico che Gesù Cristo va già fugare con quelli di Marina. Oh, di per via di questa che dirà un fugare più grande. Sicuro, mo violo, E quando era giù, fece un miracolo e tanto lo vedi grande. Con tutti gli amici, San Giovanni, San Pedro, San Paolo, San Martino, San Lorenzo. Erano tutti santi, no, ma? Io, mo violo, erano tutti santi. E perché erano tutti santi? Ma perché chi facevano i grandi fugari, Allora, ma se io faccio un fugare grande, diventerà anche un santo. Sono già si pigliò a Ulisimo. Oh, ma... Oh, mo violo. Volevo sapere un nome di Gesù Cristo. Cosa ne so io, Gesù Cristo? Allez, cristiani, cristelli, cristini, no? Cristone. Allora dirà Gorso. Sicura che dirà Gorso, cosa è adesso, americano? Come lo sapeva da chiamare, Bush. Tanto cristiano non ce n'era più, Ma allora porta un nome d'usuario, no? Già sì, più sicura, di quale hai portato un nome. Ma perché mi domandi tutto questo? Domando che Babbo mi ha detto che dirà un bastardo. Babbo di un ebreo. Non l'ho detto nulla io, no? Hai detto che... Ma si piega, c'è un pattone, mia qua. E poi in più hai anche detto che Maria... Lascialo parlare, mi interessa. Che bugiardo. Io sono bugiardo. Oh, Yasipi, dai, io che hanno gli interessi. No, non dico più nulla perché sto bugiardo, voilà. Sai, hai già capito perché il fugare di San Giovanni si fa l'estate,
E perché chi l'estate c'è sempre un vogo e l'inverno no, Perché qui l'estate ci sono i turisti. Sono i turisti che picciano vogo a Vugare di San Giovanni. No, sono i bastori. Ma vuoi i bastori picciano solo fuoco a macchia, no? E beh, e quando è passato il fuoco, dopo gli animali non andare a pace. E cosa basciano? Un carbone. Si sa che quando è passato il fuoco, l'erba cresce più bella. E se tu bruci il gaucho di mamma diventa più bello. Sente di a tua sorella sì, se lo bicciava il gaucho di mamma, l'estate che bene, ci face tu i penoppi a vittura di masuppa. Importa che è conosciuta, no, che i bastori vanno a Dibiera, no? Cos'è Sofia di birra? Le cobuage, smacci, bruci e un rugiado a sua dara. Voilà. Ma a me mi cacciate mica i capo che sono i turisti che picciano il fuoco. A prosine che l'inverno non c'è mica turisti, non c'è mica fuoco. Ma perché chi d'inverno c'è più umida e meno gallo? Vabbè, ma allora perché i turisti vanno solo quando lo faccio il gallo e chi gli si chia? Perché chi vanno solo a Vugare di San Giovanni e per picciare il vogo così? State ma sente, tutta maniera, tutti quelli che si sono fatti giappa, e non ce n'era manco uno che era un turista. Ma così è vero che ci sono anche spendi vogo che picciano vogo, Ma senti, se tu cerchi tutto, allora ci sono anche i gendarmi. I gendarmi bruciano le baiotte, poi dopo si bruciano anche lì. Ma ti devi appena, perché non c'è mica un vogo in montagna d'inverno? Perché chi ti ha detto che l'inverno non c'è mica turisti, dunque non c'è mica fuoco. È vero che ci sono i bastori, i spendivoghi e i gendarmi. Siete sempre in divoghi? Ma volevo sapere, in Dio Rugiado e Bumade crescono? Do Rugiado non crescono mica Bumade. E il rano? Manco rano. E l'orzo? No, nemmeno l'orzo. E a Luzarna? No, manca Luzarna. Ma allora, dunque, se tu pianti i bommi, non cresce nulla. Se tu pianti cresce tutto, ma ciò che pianta, E dunque ce la brucia. Vergogna a te che brucia d'ara, dice un bruarbio. No, ma voglio mica bruciare a terra, voglio solo bruciare l'arbore e Vugare di San Giovanni. Ma io le setto rugi l'arbore, dopo che l'ubio e a d'ara si ne ho, E in due si ne va a terra. Vala, se ne va al mare. Ma allora, dopo se il mare è pieno di dar, non c'è più mare. Voilà. Hai capito, wa? Tutti i disguasti che lo può fare un fuoco. Shubi-dubi, basta shubi-dubi-dubi-doo. Shoo, shoo, shoo. Ma non è più bene a capo. Vabbè, meglio, Ma basta che non venga di più un supporto, in più ne so oggi ne so domande. Montineva, guarda, in piazzetta, gioca balò e cura Uvugaria. Allora siamo salvi, perché quando lui gioca balò è stanco, non ha forza manco più per parlare dopo. Allora, pensa. Giuseppe non c'è mica. No, in piazzetta chi gioca balò. Perché lo cerchi? Perché c'è un fuoco in Antamarina. No, non ti già rugiato Vugare, peccato. I zitelli hanno fatto una casetta di cartone di legno vicino a Fugarì e qualche sia già sciaccato il fuoco. Si sa qual è lui? Giusto no, ma c'è un dubito. E chi dubito c'è? Pare che i Giuseppe hanno mandato i zitelli che hanno fatto la casetta se la hanno permesso di costruire. E hanno anche detto che gli è difeso di fare baiotte. E allora non vuole dire nulla qui, No, non vuole dire nulla, ma l'hanno visto soltegurando di a casetta. E allora? Se l'è sortito curando, forse è di chi gli scappava, no? Forse, ma dopo c'è stato un fuoco. E allora, cosa vuole dire? C'è stato un fuoco, c'è stato un fuoco. Può essere combustione spontanea, eh? Hai inteso parlare? Allora accade. Stai qui, tranquillo. Fai inonda, ben, sì. Poi tu da tu. Pipi, spunto il fuoco qui. Ti giri, pipi, ti lo spunto il culo. Spunto il fuoco di me. Allora esiste, pare che hanno anche visto due turisti ritratti a San Giovanni. Vabbè, non di più nulla. Ce l'ho mica cerca più lontano, so egli, Non hai mica visto passare un pastore con una onda di gape, no? Allora che t'amici, prima,
mi par su di Santa Dintina, non ha già detto nulla, che mi ha già detto quanto a me sognieggio, ma un sogno, amica. Aio, vi sentite parlate a mindui e mentate la seconda, Oh Sofia, oh ma, c'ho la pia macchia. Perché cosa oggi? Perché dicono che sono giù messo il fuoco di San Giovanni. Ah, ma sei mica stato tu, no? No, sono mica stato io non ci so per nulla. Sono entrato in da gazzetta e ho provato di incendere una candela qui verminante. 7 verminanti ho pigliato. Dopo, un suo amico che lo si è passato, mi hanno sciaccato un corpo un cavo e mi sono svenuto. 7 corpi mi hanno sciappato. Dopo, quando ho ribiato di Mosansi e che mi sono svegliato, c'era un fuoco. Allora ho sputato per provare di spingerlo. Ho sputato 7 ore. Dopo c'era talmente fumo dappertutto che a mia gola si è seccata istantanea. Allora io mi sono aisato, sono sortito correndo e dicono che sono stato io che ho messo il fuoco a capanna, a Gazzetta e ho fuoco di San Giovanni. Va bene. Hai un naso che sta lunga. E poi sai tutti questi zetti quando tu conti la storia, di segno che tu dici ugie. Allora stiamo a sentire un consiglio, Quando li vanno i gendarmi, di che tu ti sei pigliato 6 colpi, che ti hai sputato 5 volte e che ti hai frustato 3 fulminanti, così no, ti ne vai a santare subito. Pensi che erano davanti? Sicuro che hanno davanti. È distruzione di fuoco volontaria, ci sì. Sicura. Ah, ci sono, ma allora io mi più a macchia. No, non piglia mica a macchia. Se tu piglia a macchia, ti balesi. E allora mi metto sotto il letto. E caiava sotto il letto, Ma io cerchiamo cravatte. Ma io manco cravatte. E beh, cercherà di avere cravatte, buon non hai manco cravatte. Vedi, tutti i zideli hanno sono cravatte, sono cravatte. Io non ho mai nulla, voilà. Ma non piange mica. Hai capito? Ti buscheremo un paio di cravatte e una cravatta. Ah, cravatta no, Ah, no, perché chi in pigiò una può mica portare. Non li lasciano mica. Non è mica vero, non è mica da andare in prigione. Ne me in prigione non c'è mica da andare. No, ma io l'ouvrier de beauté de sa maman non c'enderai mica in prigione. Perché i gendarmi, quando li goleranno a piatti, hanno davanti la scala 7 a 7. Hai detto 7? È una bugia. Shubi-dubi, basta shubi-dubi-dubi-doo. Che passione che l'uomo per il fuoco, ne? Ah, ma guardi la buco, l'hanno tutta addosso. Soprattutto quando li vede una bella donna. No, voglio mica parlare di questo fuoco. Voglio parlare di un fuoco che brucia e che consuma. Ah, ma qui gli dico i primomi. Ne abbiamo bisogno per scalarsi, per far bevuto l'animali veloci e per far cuocere la carne, dunque... E basta, Ah, io basta ne esiste anche. Lei mi sono basta asciutta, cosa ne sai tu? Ne ho macchia basta esistiva. Sicura che l'esistia, basta. Infine, a basta asciutta è ciò che ha permesso all'uomo di dare nesina oggi. Vedo Sofia. E come avevano? Con fili arba, o pezzi di vuna, chiamavano pastarba o bastavuna. Che passione che l'uomo per il fuoco, ne? Cosa dici tu? No, dico, perché poi partite sapete mica andate. Allora, Guarda, parliamo di storia, lo so. Parliamo della storia da basta asciutta. Ma fa, tu la storia facciamo udoio, Guarda, è verità ciò che dico, È verità. Questa dici tu, i miei Antonielli non dicono mica come te, E cosa ne sanno i Sabiantoni, cosa ne sanno c'erano quelli all'epoca? Perché tu c'eri. Vedi, c'erano i morci, arcigaccari. E allora danno conta. Perché io i sogno, io ego in sogno e mi contano tutto. E ti parlano di pasta asciutta. Mi parlano di pasta asciutta, madame, e di l'autobus. Di autobus? Perché l'autobus esistia già tanto. Mia, è la sicura che esistia. Allora, come la si spezzava niente? Tu pensi che l'avevano tutta soitura? Andavano a pigliare, ma che dici? E Gesù Cristo? Ah, ecco un'altra. Cosa Gesù Cristo? Ma Gesù Cristo li biegia, basta. Se la libiegia, basta. Ma figlio, Gesù Cristo si ne sciaccava 3 o 4 biata corpo, E guarda, e libiegia anche bulanda. Gie un pulandone. E Gesù Cristo è di un violo di Maria e... E di quale?
E di quale? Ma appunto, non si è mai saputo qual era l'uomo di Gesù Cristo, Vabbè, ma babbo ha ragione, non si è mai saputo qual è lui, era l'uomo di Gesù Cristo. Ah, io, l'uomo di Gesù Cristo di Giuseppe o anche l'aro. Ma lì là, stramisso cattesci, cosa ne sai tu, oh? Ma spieghi come cosa ne so? I genini si facciano con una donna e un uomo, d'accordo? D'accordo. Bon, allora, a moglie di Giuseppe era Maria e Maria era mamma di Gesù Cristo. Così tutto va bene? Tutto va bene? Bon, voilà. E tu sei un figlio di quale? Di papà e di mamma. Neo, ma? Oh, mio figlio, come lei è bello, bello intelligente. Ma volevo sapere se non c'era più erba e più fune. Beh, Come si faceva nei basta? ma tanto Gesù Cristo fece un miracolo così. Oh, faccio un miracolo. E fece ma allora basta asciutta più pude, vedi? Perché c'era un chiosi carche di basta asciutta. Anche i meli droncano da un pezzo da basta asciutta che lo girano tu. I meli facevano i baste. Di Gesù Cristo, fece i miracoli, fece ciò che lo volia. No, è vero che dopo si è messa a fare un equivocare con quelli di Marina, né? I vugare i più belli. Che passione che dall'uomo per il fuoco, né? Ma babbo, lascia gore questa storia perché qui, quando le soprattutto è lui, non c'è più niente per sbagliare. Allora. Vabbè, heureux l'essence des prises, ha detto Gesù Cristo. Ne diceva tanto che... E così sa più ciò che l'ha detto. Ma io so. E tu sai, né, mamma? Io so perché un arcigacaro era compagno di Gesù Cristo. E dopo facevano insieme i vugare, né, ma? I vugare un violo. Cos'hai studiato fuori? O ya si pipa, vede? Babà, ouais, tu as subito. Mission numéro 1, partez, hein? Oui, mais... Shooby-dooby, basta shooby-dooby-dooby-doo. Shoo, shoo, shoo. Wow, ma... Cosa c'è un violo? Io le nomina. Quale? Quelli do Guadello. Che li vengano. Li faccio lo chiapompon io mi. E perché ti vuole nominare? Perché dicono che ho messo fuoco a vugare. E sei stato tu? Ie... Allora ti sta bene. Ie non è mica fatta apposta, Non l'hai mica fatta a posto, io si d'accordo, ma lei faceva una settimana che li strisciano legne e cartoni per fare uso fuoco. Boh, aiutava là a sparamenta io, ci sarà un po' maniera da cominciare a fare, ci sarà, no? E Baidu, a chi a te ti stanno assente, eh? Aiutava anche io. No, tu ti stai qui di Emilio. Fai radio io. C'è di nuovo Cyril, no? E Cyril è quello che mi giù più. E ma come radio io? Aiutava anche io. No, tu stai qui, Perché aiuta sta qui io? perché tu non sei mica sparlamentare. Io non sono mica sparlamentare. No, stiamo assente. Se uno ti dice Madame Angiolina, Oh, stop. Non abbiamo mica levati porchi insieme, eh? Lascialo parlare. Qua comincia male, non è che da parlare bene. allora, uno dice Madame Angiolina, o sto viola picciato fuoco o fugare. Bugiardo. Se bugiardo, un violo dire in casa con me e sta da tutta la giornata in casa con me, sarai tu a messo fuoco a fugare e ora li volevi cadere a zipi. Guarda che ti dronco una lisca io, mi. Beh, con te non si può parlare. Dice che ti ha zipi a messo fuoco a fugare. Ma c'è stato quello. E beh, a zipi. Ie, ma non l'è mica fatta apposta, eh? Vedi, un'amica va apposta. Un'amica va apposta, d'accordo, ma il fugare è lui è bruciato. D'accordo? Dunque, c'è da trovare una soluzione perché così no, qui stanno fugari. Adesso è un bonsai fugari. Boh, allora, uno dice Madame Angiolina, o sto viola picciato fuoco o fugare. Un'amica va apposta. Lasciami parlare. Ma quale mi bido? Come tu mi parli? Guarda che ti ronzego la lingua, eh? Spesa di tapumucigoso che si mette a parlare chi grandi, guardami. Angiolina, so io che dico lasciami parlare. Ah, ye? Ne Michael? No. Hai ribia. Allora, ha bruciato fugare. Quale? Già si pio, ma io... Bon, allora, un'amica va apposta, allora, bon, ha bruciato fugare. Papà, sparlamentiamo. Ye, caro zidello, papà così. Un violo, Yasipi, ha bruciato fugare. Bon, tu cosa vuoi? Allora, ci sono due soluzioni. O udichiamo i corpi, o allora si rifaccio fugare. Allora, caro zidelluccio, papà così. Sì, vabbè. E io soluzione, non ne vengo che una. Ti detto e io di corpi e tu ti nego in casa tua a piangere sotto letto. C'ho la sparlamentà.
allora, non è mica parlamentato qui. Abbastanza, dove nasce un dazzo? Beh, allora, chi non ha io, ci lampiamo tutta a botte. No, ma stiamo a sentire, ci si racconta qualunque maniera da cominciare a fare senza che lui ci siano i colpi, no? Beggo mica. E così. E così. Ciò che gli ASP falessi e che lui vessi e lui vugari, no? Che non ne rivessi uno. Io preferisco soluzione di mamma. Mia Elu. Ah, io capito perché chi dici qui, Perché così ti metti da redo e conti i colpi. Facile così, Aiutava la bede io, vedrete che da fare. Non ti costa mica in cantina tu, T'inquieta. Buon, falgo anch'io. E tu, o Yasipi, a Brussima urte che tu rouge vugare da marina, ti dai io e domani e non pa mangiare i mazzagaro, No, i mazzagarro voglio mica. Eh beh, i mazzardi. I mazzardi, babà. Shooby-dooby, basta shooby-dooby-dooby-doo. ASP. Cosa dici? Noi non siamo premina? Allora valemo, No. State qui, tutto è arrangiato, babbo ha arrangiato tutto, un tiolo non più mina. Boh, allora, cosa ha fatto? Cosa ha fatto? Beh, ti farà dove parlare. Quelli che li ha nominati, capisci? E ce n'è uno che si è messo a mugliare, oh, basta asciuto, violo, l'ha già accorciato baglietto, l'ha già sbatte come un polpo. E cosa ha fatto allora? Ha sciaccato un pattone. Beh, ha fatto, Dopo, Udipo si è messa, e per tutto piangendo, capisci? Perché si piace un pattone, ma dico li budenti, Allora, tanto Abu si è messa a parlare, ha detto all'asci, sentite, vabbè, o fugare di più bruciato, ne avevamo un altro, ma ne avevamo più grande e più bello. Uno come questo non si è mai visto un tavolo più buono, capisci? Boh, e allora? E allora, tanto si sono messi a sciaccamanà, a mugliare, e io a Bastasciù, député, Bastasciù, député, una fa in questo mondo, e dopo l'hanno portato nei marchetti e qua l'ha fatto un discorso. Un discorso? Un discorso tremendo, stavi inteso qui? Un discorso di uomo? E gli è sempre in cantina? No, a oggi per tutto come zuppa e motui, con 203 per andare a cercare l'affare per fare fugare, e legni e tutto. Beh, pasta asciutta e budato per un fugare. Allora, ma ci sono dei Buddha di Bernunda, Ci sono dei Buddha di Bernunda, ma i dei Buddha non vanno studi. Ma Sofia, dimmi appena, pensi che posso sorteso là, wa? Io poi va là, ma vedi, un di tanto affari, così non ti dai a bigliare, Vabbè, posso fare un musolino? Perché fa? Se tu fai aiutare, sì, faccio quella di bar, fai e aiuta quelli che fanno un fugare, ma aiutali, guarda. T'inquiète, mission numéro 2, partez. Quando basta sciusserà eletto deputato, a me mi chiameranno Madame la députatesse. Le député. Cosa le député? Eh bien, Madame le député. Allora vuol dire che se io devo dire deputato, io divento un uomo. No, Madame le député. Madame le député. Sì, allora Madame adesso mezzo uomo. Non capisci non non capisci, Capisco che un anno che da parlare babà, quando devo abusare deputato, e io mi verrà giù a Madame la députatesse. E tutti diranno così. Lasciamo gore, Lasciamo gore, Voilà. E ci andiamo a stare in tabbiazza. E anche io avrò giù i gendarmi per tenere a porta. No, i CRS, sono CRS. Dice, se mi piacciono mica, mi hai capito? Voi i gendarmi e anche i gendarmi a cavallo, cosa fiucchetto non tu capi. Deputato per un fugare. Beh, dice Gesù a saputo questo. Sarebbe stato presidente della Repubblica. Ma Non si è mai presentato. dunque. Nemica. Madame la députatesse. Député, ma io. Shooby-dooby, basta shooby-dooby-dooby-doo. Vabbè, gli è fatto. E cosa hai fatto? Un fugari l'abbiamo rifatto più grande che quello di prima. Ma tutto questo è grazie a Diasipi. Ma è che abbiamo violuccio. Grazie a Diasipi. Un fugari l'ho fatto io, ma zuppa, giugule e mortui. Ma se Diasipi non ha mica usato il primo fugare, sarebbe sempre un fugare, giugu, un fugare chic. Stai a spiegare così.
come l'aiuta a spiegare? Enfin, e Diasipi che ha bruciato il primo fugare, sì o no? Questa sì. Eh beh, c'est le più grandi e grazie a Diasipi. Sarà grazie a Diasipi. Logica. Oh, ma se tu vedi un fugare di Don Giua, come è bello! Also, e di grazie a Diasipi. Come? Grazie a Diasipi, io? Infine, un lupo di mica vede su creatura. Tutte le volte che lui fa qualcosa di va, lo metti sotto d'ara. Ma non è mica questa, ma non c'è per nulla, ma. Io, è sempre in testa di cercare a stova per fare un musulino, io. Ma se Diasipi non hai mica rugiato il primo fugare, eh beh, sarebbe sempre lo stesso. Un fugare rasemot, un fugare mozzu, un fugare nannulo. Ah, dunque, sono di seguida, e a ringraziare a Bush se la gente a base in Iraq. E perché? No? Perché è lui che ha fatto la guerra. Dunque, senza guerra, mica base. Così? Si può dire così. Ah, dunque quelli che fanno la guerra, è perché chi vogliono la base. Giusto appunto. Ah. Oma. Asomo, violo, e qui, di grazie a te, e mamma è contenta. Cosa ti ho fatto? Hai fatto il fugare il più bello da Marina. Qual è? Yeah. Perché se tu non hai mica rugiato il fugare, eh beh, non sarebbe mica così bello. Ma che è vera? Oma, Oh, mo violo. se torno a bruciarlo, posso fare un fugarima ancora più grande. Cosa oliva? Un fugare che tocca il gelo. Ah, io volevo una spesa di grattacielo, ma tutto un legno, e beh, lascialo va di abbastanza grande così, vai. E guarda, e poi se tu torni a bruciare il fugare, io ti lampo un fuoco. E tutte le idee che si lampano dopo e mi faccio. E di vaggi a bustulide. Sofia, diventano negre. Perché che cosa hai contro le negre tu? Nulla, perché Babbo ha detto che è negre in dentro sono come noi, siamo gli stessi. Sicuro? E io vorrebbe che sua Elena salti. Sarà esatta sorella, sopra un fuoco, esplosano le dette e se ne va al campanile, sciagore, vai. E io già aiutato un po' a Thérèse Blanc. Così strudie e il film lo faccio io. Il film non si fa più. Eh no. Cosa ne sai? E se ne hanno un treno. Io, ma il film non si fa più, se ne sono tutti andati. È finita. Ma questo non si fa più, ma ne hanno davanti altri, eh? Come Renucci non ha mica usato il film. Vabbè, ne verranno altri film, ma per ora si prepara a festa di San Giovanni. Allora, il fugare è fatto, a faccio la compra un vino. Chi ne aveva due vino tu per San Giovanni? Come che ne aiutava? I pescatori hanno fatto sardelle, vuoi mangiare senza avere. Che tu sta su fuochi. Sicuro? Se la mi ferma una risca qui in gola, come faccio parlare? Ah, io... E le schede sardelle sono molle. Cosa mi cerchi tu di sardelle sono molle? Ti cerco un'onda. Dico che le schede sardelle sono molle. Ah, boh? Eh beh, vabbè, mi sento molle anch'io. Me ne valgo un cantina dei marchetti per arrivi a forza. Sì? E fa piano anche uno di marchetti. Cosa ho in i marchetti? E pieno di lische. Eh beh, le lische di uno di marchetti sono meno molle che le lische di due pesci di merda, questi. Oh, posso andare con te? No, tu stai qui. Perché? Perché se tu fai a Marina, tu si capace a zinga a fuoco e si è interdito se giuro sino a 23. Cosa già fa allora? Fa tu Monopoli. Oh, mica di bera. O zidille. Ci vediamo Monopoli. Hop, hop, hop. Hai qualcosa a fare? Allora, beici. Penso che mi sono scordata di qualcosa non è paccheretta. Tutto il mondo se ne va. Eh beh, mi verrà di un Monopoli solo, voilà. Shooby-dooby, basta shooby-dooby-dooby-doo. Vabbè, giocare a Monopoli solo, è beh. Quando tu guadagni. È vero che se tu compri tutto, un po' più bene da nessuno. E se tu un po' più bene da nessuno, un vale mica bene ad essere ricco. È vero che essere ricco, è beh, quando ci sono i poveri, così no. Un po' non mica sapere che li sono ricchi. Oh, Yasipi. Gliela dare da porta. Chi ti piglia? Cosa ti ho fatto? Non hai fatto nulla ieri tu. Non sono mica stato io, eh. Yasipi si solo, io. E perché è sortito? Quale? Quello che gira con me. Yasipi, mi voleva passare per scema. Si solo, ti hai giunto là e l'interesse di parlare di qualcosa, in più di quello, ciò che tu dici è dire interessante, allora. È vero, Sofia, che quando io parlo solo, mi parlo a me stesso e mi sto assente. Cosa dici io? Parlavi di ricchi, di poveri.
Ah, no, parla di monopoli, perché mi sono comprato tutto e ora non c'è più poi per comprare. O Sofia, che hai da mettere? Cosa, ma? O Sofia, che hai da mettere? Capisco mica. No, ha detto Sofia che hai da mettere. Ho capito, ma non capisco mica ciò che la volei. Che hai da mettere per sorte per ufugare. Ah, e beh... Vabbè, voilà, che hai da mettere per... Ho capito, Yasipi. Una so mica. Allora, cosa dai da mettere? Non la so mica, ma non ci ho neanche pensato. Io non ho un'onda, Allora, fai le compra di qualcosa? I soldi dei bio. Beh, compra qualcosa in credito. Ah, sai ciò che tu puoi va? Comandi qualcosa non ti ha ridotte. Dopo ti metti per andare a bere o Uvugare, d'accordo? Una volta che l'hai finito, ubi e o donne a mandare a ridotte e dici con tua amica. Posso fare qui? Allora, Allora mi ha comprato un vestito in pela di qualcosa. ma è greba di gallo. Aiù. Ma certo hanno da grebati di Lusia, mi. Esatto, di già. Oh, Giulina, guarda Giulina come lei è bella. E i soldi in debia. Non c'è niente che lavora in casa da sola, guarda. Sono tutti vestiti come di gore. Io mamma mi metterà di sporting, Non va mica, no? Ti vestiremo anche a te. Un bello short, intergallo gacchi. Di moda. Caso camicia di seda gialla e una cravatta rossa. Con le spadrille come. Aiù, ma Isha, ballo tutto un po' paialo così. Ah, ho vestito un bianco, no? Non mi piace mica, faceva un attiro. Allora è negro. Faceva bride. No, o staremmo assortito. Io in pela di pantera e ello in pela di grotto. A babbo li gumando un bello cappello, caso ganna di bomu d'argento e un bello mantello un codio negro. In pela di videla. Boh, a te Sofia. Vabbè, io non ho bisogno di tutto che, ho di che bestemi. No, è da sorte tutti insieme, ce l'hai se tu di va, hai capito? No, io non soltanto mica con voi, io soltanto con Cyril, dunque non vale la pena. Anderai con quale tu vuole. Ma sorte, è da sorte tutti insieme di casa, a 8h30, quando è l'usando un campanile. Tombo, si bella precisa. Sì, perché a 8h30 sono tutte ore in Cherudio, e così ci vedranno sorte. Allora, e babbo davanti, in braccetta, e tu dovrai deludare. Cos'hai? Un matrimonio? Ah no, Yasipi, c'est le livre de la jungle. Chi vesto d'un pela di pantera, di dighe, di videla, ma è più che mette, che sceglie io, allez. Ti la dico Sofia, tu in pela di scimmia. Ecco, voilà! E poi dopo ci mettiamo la musica di circolo e andiamo. Cos'hai, Sofia, oggi? Cos'hai? Una giunonda, ma sera di Sandiua, una di amica sorte, vestuta un sacco mica gume, d'accordo? Ah, vabbè. Che è fatto, Cosa? Ho comandato Wino. Io ti ho comandato un cappello. Un cappello, perché fa? Per sorte. Per sorte in due. Per sorte per la sera di Sandiua. Ah no, a sera di San Giovanni io a pisca in puntata. No, ti ho comandato un cappello, sorterai con me. Beh, se tu vuoi sorte con me, andremo a venire con me a piscare. E un cappello? Un cappello ci metteremo a raga. E un vestito in pela di... No. A sera di Sandiua hai tante sorte per farsi vedere. Vabbè, ma ci vedremo e andiamo a piscare vicino a Fugari. Ecco, voilà! Allora così, voi andate a piscare e io mi ne ho andata via con Cyril. E io mi pluffiti, mi lampo mare. No. Dopo il vestito in pela di grotto, mon cher, rovinato, hors de question. Ha un vestito in pela? In pela di grotto, mon cher. Ah, yeah? Allora stiamo a sentire tutti i lamperai vicino a Fugari, così bene ne gagnacce. Ubi per una patime. Mi oliva mangiare dalle gagnacce. Non ti inchieda, sai, quando le gagnacce sentono cosa luce in dentro a un mantello in pella di grotto? Un taxi. Cosa un taxi? Un taxi. E mi da comanda un taxi per farci pigliare davanti a casa. E io di già come non essere geloso, ne che mi... Bon, allora, ho comandato i vestiti. Babbo ha comandato vino e a sera mangeremo le sardelle di pescatori. Isce, a me le sardelle non mi piacciono mica. Non faccio in onda, le mangerei gli stesse. Boh. O allora ti verrà di un piccolo sandwich, non si sa mai. E io mangio nuda, così... Perché sia un regime, tu? Non sono mica un regime, ma faccio attenzione, mi mangerà piuttosto una barba papà, così... Voilà, anch'io come Sofia voglio mangiare una barba papà. No, tu ne mangerai mica barba papà, dopo un piestro dove vestito nuovo. Bene, con tu si può mai mangiare barba papà? No,
No, perché con questa rubaccia dopo di runzeghi i denti, dopo merziscono e cascano. Ti vedi con un atelier in porcellana? Allora, fai non da mi mettere giù i denti no. Non l'hai da via. Non da via, con tutto ciò che io guardo a un Monopoli, così quando apro a occhio, a gente, mi dirà che sono ricco. E c'est un ridimica. Eh ben, via dirà di a bocca aperta. Così con due specchiettoni e due denti in oro, ti assomiglierai a una gatrella. Oh, ma scusa, ma do catrello. Non fa non dobbiamo vivere. Metto il glignotton e servi. Chi di festa. Che festa hai? Sabigina Zangiua. A Sabigina, ma non è anche, non è mica. E come il amore, le preparativi sono i più buoni. E così, ci pensi. E dopo quando la ne flappiti, una bella cagata. Oh, non è mica la Zangiua è sempre e d'altronde c'è sempre un mondo che ci va allora, Bruasini. Perché ci pensa Nanzo. Ci pensa da un mese di maggio e anche qui in Bastia. E dopo si era di Zangiua sorte a vedere quelle luci, come li sono studi, se li sono sempre insieme, se li sono vivi, se li sono morti. Ma quelli che sono morti non ci vanno mica. Ah, no, ma ogni Bastia ciui sorte a sera di Zangiua. Quelli che sono morti sortono in un giornale. Un giornale bugiardo. Se tu vuoi sapere che chi sia di vivo o morto, ti metti a sera di Zangiua, non tu e tu bo, e guardi bassaiante. Quello che non passa mica di morto. Ma può essere un malato, oh. Malato, ma se ne va per morire. O se no, tutto va a un salute, sorta a sera di Zangiua. Allora, sortiamo subito così, no? E ma amore, allora, e mu d'amore subito. Poi mi sentivo capo, a Giolenga che ingonfia. Che la vengi subito a Zangiua, così no? E ma amore tutti, eh? Di per quel che ciò che festeggia subito. Allez, au gatrelle. Metto il glignotton e serviamo appena di vino. Ta. Shooby-dooby, basta shooby-dooby-dooby-doo. Shoo. Ah, cara, quest'anno a festa di Zangiua di Rava, Ah, una bella vista. Ah, e poi c'era un mondo, C'era un mondo. E poi ci guardavano tutti, erano tutti gelosi, perché noi siamo una bella famiglia. Ah, bella. Bon, cos'hai? Non si mica contenta? Contenta boso? Ma allora, perché non parli mica? Parlo, no? Come parli? Non parli mica di contenti di sì a tutto ciò che dico. Allora, sei mica contenta? No, beh, io preferisco quando non ci contrastiamo. Allora, vuoi sapere? Sicura che voglio sapere. Bon, e beh, sono stata insistita tutta la serata, non sapeva più dove mettermi, e ma mica non facevano gherie, non facevano. Perché le o manco erano contente. Si ne ridevano di me, sì. E perché se ne ridevano di te? Perché? Perché quando siamo sortiti in che rugiute qua, tu vestito da gudo, vestito giallo e rosso e i due scarpe verdi, beh, voilà. Très chic, ma chère. Vedi? L'ha detta anche di a me metta. Siamo metta del cieca. E poi dirà non vedremo con un'amica di questi colori, no? Aio, ma già si piccuso short bianco, a sua camicia colore di rosola e sue spadrine d'orchine, oh. Vai burro. Magnifico. Paria tutto un artista di cinema. Beh, da me mi si paria di vedere Marlon Brando quando lui giocava un trajet nome desi. Quando li sono messi a mudia, carnewa, un stecco barumpa, non sapeva più dove mettermi, quanto a me, sono ciugulita da 1 metro, dice che sono mica grande, allora qui aveva l'altezza di Dugane. Allora non era anche lui. Bello boera, con l'ovio con verfluo, così, e le graziette di lana gialla. La di ricottata io, e li stavano li stavano tanto, che da vergogna, e si mangiate, E allora? E dopo si è messa tutta tutta la serata si è messa tutta. Mamma, sono contento. Cosa c'è già si più? Perché che si contenta? Perché dire una bella vista, andiamo via. Che festa? A sera da Zangiua. No, ma mica questa. Mi sono fatto giocare a risa tutta nottata. Da quale? E per cosa? Da quale? Tutti. Voilà. E per cosa mi hanno chiamato pappagalli? Tutti. Perché sono gelosi. Sono tutti gelosi perché erano studi che parlavano sacchi. Noi eravamo studi, perché a sera di Zangiua ciò che bestesi, perché a Zangiua di Avesta di Ostia. No,
Son due uomini mica avesse di Wastia e son dise. Boh, sono tutti detti a panzarotti, guarda. Allora, qui sono tutti detti a sardelle. È meglio a sardella che a panzarotto, eh? No, io preferisco i banzarotti perché in di banzarotti non c'è mica l'ische. Ma allora qui si dipende, perché dipende da panzarotto, eh? Perché certi panzarotti ti fermano qui a mezzagola che c'ho con gavicciolo per fare le sorti, allora, sai? Bon, ma allora, se tu non sei mica contento per via di la vesta di San Giovanni, sei contento per cosa? Perché io ho capito tutto. Cosa hai capito? Ho capito scobè. Cosa hai capito, scusa? Ah, perché chi sono in seconda divisione? E l'hanno fatta apposta. E quindi una nuova. Cosa hanno fatto apposta? O Yasipi? Per occupare tutte divisioni. Ma cosa dici? Dico chi. Mi capisco che mi intendo. Io ho capito tutto. Allora, state massante, la CA bon babà in prima divisione, o Scobè in seconda divisione, o GFCA in terza divisione, l'Isola Rossa in quarta divisione, eccetera, eccetera. E ora occupiamo tutti i campionati di Francia e stanno bene e maestri campioni di tutto. Andate che quelli di Liga hanno da capire. Ma qui allora un video l'ho vista così, è bella qui. E poi dopo vedrete, ma stanno bene l'equipe di Francia ad essere corsa. Mamma, champion du monde, e uno, e due, e tre, e quattro, e uno, e due, e tre. E a gruppa di Francia a mettiamo in cima a vugare di San Giovanni, così ne sono ben a cacciarcela. Oh, beh, di soldi non sento mica tutto. Poi dopo, ma a Diesa, avestiamo, mettiamo nantiso due gampalini a denuda do Scobè, di la CA e di Ugaso, voilà. E di l'Isola Rossa. Mamma, anche di Bottivecchio. Oh, beh, dici che non non mica tutto. E uno, e due, e tre, e quattro, e uno, e due, e tre. Shubi-dubi, basta shubi-dubi-dubi-doo. Mi, siete qui. Tiens! La semillante. E perché la semillante? Perché te mubar su corse bien. Quando? E risera di vugare. Sicura, non è mica va bene con voi in Antiochio Borto, no? Perché? Puzziamo il bescio noi. Non puzzate mica un bescio, ma stiamo sente disibista tu. Feci in moto a tutti quelli che passavano e spassigliai con me una spesa di manichino di Calvin Klein. Cosa? Quale che aveva? Calvin Klein, di uno, sai, che faceva i vestiti, che faceva i sacchi, che faceva anche i profumi. Ah, bon. Vedi, è forte. No, ciò che lo volevi, babbo. Di chi Elisera, tu pari tutto un ritratto di moa. Feci a dove non ti porto così, ti feci a dove interessante, ti feci rimarcare da tutti. E allora è normale, no? Di San Giovanni. Non è vero, Diasipi? E ieri è vero, mamma, che vergogna! Enfin, mi ne parlavo, Giasipidi. Non è che di pensarci mi hanno un mal di mare. È in desistato? È in puntata a piscare? Ah. E i besci inteso? A diuria di nelle suoi pesci, mia a te. In mare, quando a buba a pisca, ma i pesci sono sempre in mare e se ne ridono. E si sta in a che ora? Una sua amica, on de giorni e mezzo. E in due eri quando l'hanno bicciato a vugare? Ma stiamo a sentire, si da pulizzo che? Aiò, ma è vera, no? È una sera di vista, dunque babbo è andato a festeggiare con i amici, Ma in due? In cantina. E beh, foot, mon cher, vedi? Perché a sera di San Giovanni di una festa familiare e si sta con i suoi e non si va mica a festeggiare con si sa quale, che siano stranieri o amici. Culemo subito, un nemo da sta tanto. In due hai da gullato. In prima divisione, Pierre-Yves di un uomo di prima, mica di seconda. E poi, forse da un anno, ho educato alla CA. E poi, a festa familiare, di Natale, un nemica San Giovanni e Cavavin, fage i scarpi e anche portacleba, beh? C'è un imbole di me, non so già il bello. A forse un cavato i biani, ma non ce ne porta né tra mezzane. Quando è tanti in una camera si incugina. Dopo mai, su piano piano, più un caffè e latte, dopo so mio io lava, boh.
e mi bio una doccia, acqua calda, acqua gelata, acqua mettece. E con quale? Quando gli bevo un caffè e latte. Parlo mica con te, Scusa? parlo con babbo. Ah, no, io caffè e latte non ne bevo mica perché non lo posso mica digerire, allora. Perché che ce la pia? Un latte leggero, mica grasso. No, io a me un caffè e latte mi piace caso crema. Ma dopo, se lo gira nudo stomaco a crema, se la gira a crema, dopo rendi e ti rovini due scarpe e voilà. Sofia, chi c'entra da fare i scarpe? Perché rendi non t'hai due scarpe, non t'hai due bei? Parlando di randume, con quale? Quando? Ieri sera, ti sono giù. Allora, oh, ma già con te, non ti ne ricordi manco più, ma va tu 100 volte passi bene, non t'ha porta, io. Non parlo mica con te, con né quale con mai? Giasipi, parlo con babbo. Con quale ieri sera, quando tu sei andata a pescare a un giorno e mezzo in puntata, che i pesci sono sempre in mare e che se ne ridono di te? Non mi ricordo più. Vedo Sofia, Cosa avevo, ma? vedo Giasipi. Io vedo che la FEA con questo un trenore non se ne sortono mica. Questo trenore vi mangia tutta la pelosa. Allora dopo, senza pelosa, andava in seconda divisione, forse anche in terza, e hanno andato a giocare con Barbantane dans le sud de la France, sì. Hanno andato a giocare. Giasipi, Oh! babbo mi inganna. Aio, ma qui con te c'è sempre l'éternel romance, Ma di la verità, a Brosine che monsieur vuole mica dire con quale ieri sera, dunque chi dire un paio di donne. Salute. Piombo, un paio di donne. Da stamattina, se ero un paio di donne, credi che me ne sarebbe scordato. Aio, cosa di fa supportane una? A supportare a quale? Vedo Giasipi, sono tutti contro me. O gas aveva una squadra di gorsi. Vedo io gas. Boh, labro, mi sciacco di gabon dovrò da cucinare, cracco una lumetta e faccio esplosare il gasale. Stamattina, se ti fa sposare a casale, io me ne vado in cantina a sciaccare un corpetto. E beh, allora. Fala, a sciaccati l'ultimo gruppetto, da? No, stamattina, fargo, ma non porto mica. Aspetto che lo esplosi il casale. E beh, aspettiamo anche a me ora, perché chi vengo con te, Vengo anch'io. Non voglio mica amore gusto bœuf in seconda divisione, no? Allez, les râpes frites et les menhirs. Hein? Et s'échappe qui peut, que le signal il est blessé. Shooby-dooby, basta shooby-dooby-dooby-doo. Oh, ma sei sempre qui? On la vedi che so qui. Non è mica fatto saltare il casale. I nocchi ci hanno dato gaso. Va bondui. In cantina, da Daese. Ah, lo monsieur non è mica gula da domanda a bede, eh? No, ma perché chi babba ha detto tanto con una mica inteso scioppo e feglio con se è passato un'onda, voilà. Ma è così intelligente, eh? Così monsieur non ha manco bisogno di scusa per stare in cantina. Babbo non ha mica bisogno di scuse per farla in cantina, oh, ma falla quando lo vuole. Insomma, se c'è una scusa è meglio, così è colpa dell'altro. E se tu non avevi mica minacciato di saltare il gasale, tu di nu. Sofia, tanto avrebbe trovato un'altra scusa, a vita. Di una rodula che gira sempre in questo senso. Ci sono quelli che avanzano sempre e quelli che fanno che rinculano. E dopo facciano fare la SEA e tanto o scabeccola. No, con. E dopo ci sono quelli che stanno sempre in questa piazza. Boh, ma andiamo. Ci hanno dato gaso. Come non c'è più caso? No, c'è più gaso. Quando apro il rubinetto del gaso sento mica... Dunque non c'è mica gaso. Non faccio nulla, insomma, sente, mangiamo le bastarate, ci metto appena due, io ci faccio una salata di paste. Dialate, monti alle tu. Posto che è così, mineota. Ah, bene. Vedi, un'altra scusa. Oh, ma... Oh, Giasipi, guarda, se tu mi parli d'orna, do scabè, di la SEA e du gas, ti sciacco un ciambulone che ti mando qua e i tuoi capelli, i tuoi denti sono da stare qui, eh? Boh, ma non dico più nulla, voilà, mi sto zitto. Boh, vabbè, te Non stati parla. zitto e... No. Un coraggio in petto all'uomo. Ma dopo mai da scalpare. Poi, se non hai più capelli che da scalpare, sapete ciò che noi mangiamo? No? No, aspettate. Il primo tasto io. Allora, basta iarate, vedi? Io spiccia. Sono buone. Ma già rate, eh? Sono buone o Sono buono o no? Sono le stesse.